Sempre dalla sezione Scritte da lui per me. Sono un eterno Ulisse. Se mai dovessi perdere la memoria, ti ricorderò ogni giorno cosa sei per me. Ti ricorderò come tu sei tutte le porte di ogni mia conoscenza. Per questo voglio impastarmi dei tuoi sapori, dei tuoi umori, conoscere ogni sapore della terra per essere più vicino ai tuoi misteri, a quelli dell'umanità, e avvolgere tutti i cuori, il mondo intorno alla mia anima e la mia anima intorno al mondo. Se mai dovessi perdere la memoria di noi, ti guiderò di nuovo alle nostre stanze, a tutti i destini delle tue libertà, mentre stai sotto di me e ti bacio. Quando sei illuminata nei tuoi vestiti erotici, io non sono più fatto per apparire, ma sono fatto per conoscere, scavarti dentro, chiusa dentro le tue parole, nei tuoi occhi che sono miei, nei tuoi misteri che appartengono a me, in tutti i quadri che per te sono il simbolo del mio sangue e delle mie ossa. Non lascerò nulla di tuo non appartenuto. Tutto di me ti appartiene, Circe, Calipso, Penelope, Elena, sei tutte le mie regine. Io sono prezioso, cosparso dal tuo prezioso vino, del tuo fatale veleno, vincente nei tuoi seni, con la mia lingua dentro di me, in queste parole che mi fanno così tuo, che mi fanno uscire dal morso della mia tana, che sarà anche la tua tana, dal morso della mia ombra, che sarà per sempre la tua ombra, dal morso del mio labirinto, che sarà per sempre il morso, il germoglio, il ricamo, che ti lascio in queste vesti, con cui mi provochi e mi annodi a te. Se potessi fare l'amore in aereo, lo farei. Farei con te l'amore ovunque. Voglio gridare la bellezza del mio viaggio. Sono più ricco, ma questa ricchezza non è il mio vero trofeo. Dammi nuove metafore, dammi nuovi sensi, nuovi segni. Li uso come armatura quando mi spoglio davanti a te e nudo ti guardo e attraverso i miei occhi vedi i tuoi ponti, l'Africa, il Cile, Cuba, il Pakistan. Ora so che sono chiuso, che è chiusa in te questa mia anima nuova, e tu la custodirai da maga e da regina, innalzata come ogni mitologia, ogni luogo sporcato dai miei passi, dai miei sudori. E ogni sparizione è un'apparizione in te. Sudato mi spoglio di ogni arma e attraverso questi miei occhi fai passare col tuo sangue i miei passi per il Perù, il Brasile e il Sudafrica. Sei divina e umana come l'Europa, e ti darò tutte le terre perché ho potere sull'universo. Questa mia passione per te contende all'universo. Ti darò tutta la mia vita e ogni mia conquista vibra con te. Ogni mia scoperta è il mio mazzo di fiori per te. Cuci questo nastro intorno ai miei viaggi, mi volto indietro e mi volto avanti solo per chiudere il mio cuore nel tuo, sigillarlo fin quando posso, e sono così innamorato che vorrei fosse per sempre. Solo nelle tue carceri trovo la mia libertà. Stringi la tua anima intorno alla mia. Costruisco una mitologia moderna per te. Ti accolgo con un sorriso che ci scava l'anima. Ti aspetto come un giardiniere con la sua creatura, come un cavaliere con la sua armatura. E disprezzo chi non comprende la mia passione. Se vuoi fai il mio sorriso sporco, fai il mio ardere tuo. Ogni cosa che mangio sa del tuo sapore, perché mi alzo la mattina col desiderio della tua saliva sulle mie labbra. Tutti i miei atti, le mie avventure sono accese alla fiamma della tua passione, quando ti muovi come un'antilope su di me, quando sigilli tutto col tuo corpo. Voglio sigillare in te tutte le mie avventure, portarti tutti i miei trofei, perché sono felice di averti trovato una casa, perché il mio cuore dalla nostra eclisse sarà per sempre la tua casa.
Usami per ogni tua passione, sii solitaria e mia, chiusa in me, sbocciata in me. Scrivilo nel nostro libro. Questo è il diario dei viaggi per tornare da te. Questa folla che ti guarda, tutti quelli che ti abitano, non valgono uno solo dei miei sorrisi. Sei dentro di me. Non voglio essere il protagonista di un matrimonio artistico, l'eroe di un progetto letterario. Voglio essere l'eroe della tua vita. Sono il protagonista e farti mia. Accompagnarti ogni giorno è la mia sfida più importante. Voglio conoscerti ogni giorno, voglio conquistarti ogni giorno tenerti con me, ogni notte fare l'amore e dormire con te, toccando i tuoi seni, liberarti da ogni inganno, drizzare ogni stortura, liberare ogni via. Ti bacio sinuoso come mi insegna la mia anima, ti tocco tremolante, eccitato, il tuo cuore è il mio cosmo, qui sul divano ma anche sul tavolo in cucina, dove posso appoggiarti ovunque, penetrarti e stringerti, in tutte le case che ho abitato e in quelle che abiteremo insieme. Stai con me dentro il mio blu, dentro il mio giallo, dentro ogni mio colore, costruisci il nostro cuore. Preziosa muovi l'universo per me e anche io, stimolato, eccitato, mi muovo per te, ti giro intorno, aspetto un tuo cenno per andare avanti, per stringerti, per toccarti. In tutte le pornografie sei preziosa e magnetica, per come ti assaggio io, plutonica, magnetica, eccitante. Dentro il mio odore, dentro il mio letto, dentro le viscere, dentro la pelle. Mentre cammino mi sembra di sentire la tua voce, di toccare con la punta delle dita le tue labbra. Mentre cammino per le strade di ogni città, tutte le donne mi sembrano te, tutti gli amanti sono come noi. A questo mare domando di darmi il tuo cuore, perché di notte, ogni notte, sono a pensare per te l'abito più bello, di una donna che deve stare con me, solo con me, per raccogliere me e tessere me. Il mio destino è la mia vecchiaia, sei chiara come l'oceano e libera come le sue correnti. In te consacro la mia libertà, in te la specchio e l'ammiro, un tuffo tra quello che c'è fuori di me e dentro di te, dove siamo noi.